Una donna mi attende, che tutto racchiude, non manca nulla. Eppure tutto le verrebbe a mancare, se le mancasse il sesso, o se la linfa dell'uomo giusto le venisse a mancare. Il sesso tutto contiene, corpi, anime, significati, prove, purezze, delicatezze, risultati, sviluppi, canti, comandi, salute, orgoglio, il mistero della maternità, il latte semitico, tutte le speranze, le largizioni, i doni, tutte le passioni, gli amori, le bellezze, ogni delizia sulla terra, tutti i governi, i giudici, gli dèi, le persone del mondo che hanno seguaci. Tutto questo è nel sesso, come parte di esso e sua giustificazione. Senza vergogna l'uomo che amo conosce e riconosce le delizie del suo sesso. Senza vergogna la donna che amo conosce e riconosce le sue. Mi assicurerò splendide razze di bambini in futuro. Non me li posso assicurare, certo, a condizioni diverse dalle mie. La turgidezza elettrica del maschio e la ricca fibra matura della donna sono le condizioni. Voglio allontanarmi dalle donne insensibili, voglio andare a vivere con una donna che mi aspetta, con quelle dal sangue caldo che mi soddisfano. So che mi capiscono e non mi rifiutano. So che sono degna di me. Sarò così laitante marito di queste donne. Non mi sono di nulla inferiori, con i visi abbronzati dai fulgi di soli e dal fiato dei venti, con corpi di antica divina morbidezza e forza. Sanno nuotare, remare, cavalcare, lottare, sparare, correre, colpire, ritirarsi, avanzare, resistere e difendersi. Sono intransigenti nei loro diritti, sono calme, serene, padrone di se stesse. Io vi stringo a me, donne. Io non posso lasciarvi andare, io vi farò del bene. Io sono per voi e voi siete per me, e non solo per il nostro bene, ma per il bene degli altri. Racchiusi in voi dormono eroi e bardi supremi, che si rifiutano di svegliarsi a un tocco che non sia il mio. Sono io, donne, sono io che mi faccio strada. E sono duro, penetrante, grosso, inflessibile. Ma vi amo. Non vi faccio del male più di quanto non sia necessario per voi. Vi verso la materia per generare figli e figlie degne di questi stati. Premo con il muscolo lento e duro. Mi irrigidisco con uno scopo, senza ascoltare nessuna supplica. E non oso ritrarmi finché non ho deposto ciò che a lungo si è accumulato in me. In voi io prosciugo i miei fiumi repressi. In voi io nascondo un migliaio di anni futuri. In voi io innesto gli innesti di ciò che più amo di me e dell'America. Le gocce che su di voi io distillo sono gocce di audaci, atletiche ragazze e di nuovi artisti, musicisti, cantanti. E i bimbi che faccio crescere in voi genereranno bimbi a loro volta. Voglio avere uomini e donne perfetti dalle mie fatiche d'amore. Voglio che anch'essi si compenetrino con altri, come io e voi abbiamo fatto ora. Conterò sui frutti delle loro piogge scroscianti, come conto sui frutti delle piogge scroscianti che ora faccio cadere. E mi aspetterò un tenero raccolto dalla nascita, vita, morte e immortalità, che sto ora seminando con tanto amore.